36 miliardi di manovra non si aumentano le tasse, si riduce la pressione fiscale di 18 miliardi di euro. Una manovra da 36 miliardi, sgravi per chi assume, TFR in busta paga per chi lo vorrà, confermato il bonus da 80 euro. Matteo Renzi ieri sera presentava la legge di stabilità appena approvata in Consiglio dei Ministri. Stamane i primi commenti tra applausi e qualche fischio. Da chi non te l'aspetteresti? Bene per il mondo del commercio, è la giusta intonazione, potrebbe arrivare il rilancio dell'economia e bene per l'impresa. La manovra va nella giusta direzione. Per noi è una questione importante perché si va a risparmiare circa 1.000 euro per dipendente all'anno. Io credo che questa legge di stabilità vada finalmente nella direzione necessaria ad avere un po' di ripresa e ad avere soprattutto una ripresa dei posti di lavoro. L'IRAP puniva le assunzioni e questo era chiaramente in contrasto poi con le politiche che si volevano fare. La tiepida accoglienza arriva invece dalle parti sociali. L'impressione è che però non si abbia avuto il coraggio di fare in netta contrapposizione anche rispetto al passato una manovra che dia veramente risposta a chi in questo momento ha più bisogno, cioè i lavoratori e il lavoro e il mondo del lavoro. La legge di stabilità desta parecchie perplessità in generale anche tra gli amministratori che temono vincoli di spesa e minori risorse. La sanità veneta potrebbe rimetterci, si dice, 300 milioni. La manovra è coperta da 15 miliardi di spending review, dalla tassazione delle rendite finanziarie, dalla lotta all'evasione e da 18 miliardi di tasse in meno. Non vorremmo che le tasse bloccate da una parte venissero moltiplicate dalle nostre regioni. Abbassare le tasse non è né di sinistra né di destra, ma è da persone normali.